Pronti? 1, 2, 3. Considerato valido il primo segnale con la rottura da parte di Deus e K, e così al comando Chapeau. Numero 3 Deus e all'esterno K si squalificato, presenta numero Axel 1 Nib. Fender Bay squalificato. Veloce anche, credo, Fanello, poi face to face SBF. 200 iniziali in 15.8, Axel Nib al comando nei confronti di Chapeau 3, Fanello all'esterno, punta in avanti Flipper Dino, che cerca di andare sulla testa della corsa. Passa a condurre Fanello dopo 400 metri iniziali in 37, e così al comando Fanello nei confronti di Axel Nib. Di fuori Ermanno Jet tiene in terza ruota Flipper Dino, che prova ad avanzare. 600 iniziali di Fanello in 45.4. Flipper Dino alla fine insiste, arriva di fuori scoperto, punta sulla testa della corsa. Dopo un giro tutto d'un fiato Flipper Dino cerca di andare al comando. 800 metri iniziali in un minuto spaccato valgono decisamente meno per Flipper Dino, che partiva a 20 metri. Insiste, alla fine passa nei confronti di Fanello. Così dopo un chilometro, quindi metà gara, Flipper Dino in vantaggio, Fanello in seconda posizione. In terza c'è Axel Nib, di fuori scoperto Ermanno Jet con in scia Enea Tav. Quindi ancora Briccone Bello in terza pariglia a precedere Fannigai TC. Quando siamo al completamento numero 5 Axel Nib squalificato. E Ermanno Jet va all'attacco di Flipper Dino, che deve riargomentare all'attacco del rivale. Flipper Dino che si riprende dopo un attimo di impasse. Ermanno Jet che attacca al largo, poi Enea Tav squalificato lungo la corda Chapeau 3, mentre quelli che erano in corda hanno sbagliato. Entra in azione ora Enea Tav, che sposta in terza corsia, gira Flipper Dino e passa in vantaggio. Il miglio in 2 minuti e 9 decimi, ed Enea Tav è passato in vantaggio e cerca la fuga da Flipper Dino e numero Briccone 4, Bello. Quindi Chapeau ancora 3 Ermanno Jet a metà dell'ultima curva. Enea Tav in chiarissimo vantaggio nei confronti di Flipper Dino, Briccone Bello, Ermanno Jet. Enea Tav per fatti propri a metà dell'addirittura d'arrivo. Enea Tav che si isola nel finale, vince in maniera nettissima. Al secondo posto Briccone Bello, passa sul palo Flipper Dino. 1.15.8. 31 ad arrivare il successo di Enea Tav. Vincenzo Luongo per il training di Gennaro Casillo, i colori di Brunellesco Beccagli. I 6 anni da Ideale Luis ritrova la miglior forma, vince passeggiando. Secondo è Briccone Bello, al terzo finisce ancora Flipper Dino.